Il male a volte si nasconde anche nelle più buone intenzioni. Ciao a tutti i videoamatori e le videoamatrici di Senza Fissa Dimora e benvenuti in questo nuovo video. Oggi volevo discutere un po' insieme a voi, cercare di estrapolare almeno alcune categorie di persone che seguono le normative vigenti, le restrizioni, chiamatele come volete, per me rimangono delle leggi liberticide e fasciste. Volevo appunto con voi cercare di estrapolare alcune categorie di persone che seguono alla lettera più o meno queste leggi e le motivazioni per cui le seguono e tirare qualche percentuale del tutto soggettiva. Ognuno di noi avrà delle prospettive diverse, quindi ognuno di noi avrà una visione diversa. Per questo vi chiedo anche di lasciarlo scritto nei commenti se le vostre percentuali possono in un certo modo coincidere con le mie di percentuali. Se ne avete altre, non esitate a scriverlo nei commenti. Partiamo da alcuni punti cardine. Il primo punto, la prima domanda che ci dovremmo fare quando vediamo una persona che difende le restrizioni vigenti, che difende queste leggi, che le vuole vedere applicate sugli altri, che le applica su se stesso, una delle prime domande che dovremmo porci è se ne trae un vantaggio economico. Un'altra domanda fondamentale per capire un po' meglio con chi abbiamo a che fare è se questa situazione lo fa gonfiare di orgoglio, gli nutre l'ego. Una terza domanda conseguente alle prime due, o anche no, può essere se costui ha una visione lucida. Perché chi ha paura, chi viene terrorizzato, chi vive questa situazione come un potenziale pericolo di vita e di morte non è lucido. E le ragioni per cui si può trovare in questa situazione sono moltissime e alcune anche molto personali. Poi un'ultima domanda che possiamo farci è se queste persone seguono e basta. Come volgarmente potremmo dire una pecora che segue comunque preferendo l'obbedienza e la menzogna al ragionamento e alla verità. Dal di qui possiamo trarre alcune categorie. La prima categoria che mi sento di definire, ed è per me quella più numerosa, infatti forse possiamo raggiungere anche un 40%, sono quelle persone che obbediscono contro il loro volere. Cioè non ci credono fino in fondo, ma lo fanno perché non vogliono avere problemi, non vogliono avere multe, non vogliono discutere, non vogliono dibattere, non vogliono combattere, semplicemente un misto di rassegnazione e mediocrità. Non vogliono pagare le multe, hanno una paura fottuta delle multe, non vogliono perdere il lavoro, tengono famiglia, ma sai, gli amici, la scuola, insomma, apparentemente lo fanno contro il loro volere, ma lo fanno. E questi per me sono quelli che numericamente sono la maggioranza. In una percentuale decisamente inferiore, forse attorno al 20%, si classificherei la seconda tipologia, cioè quelli veramente convinti. E questi potenzialmente sono molto più pericolosi dei primi, difficilmente ci si può discutere e personalmente li reputo distanti, diametralmente distanti dalla mia opinione, tanto che in molti casi non vale la pena di mettersi a parlare, non vale la pena neanche di intavolare una discussione. Mentre con la prima categoria che avevo menzionato, con loro sì che vale discutere. Ma questo lo teniamo per la conclusione. Questa categoria, che sono quelli che potremmo anche definire ipnotizzati, quelli che potremmo anche definire talmente convinti che sono disposti a fare qualsiasi cosa, sono quelli che sono addirittura convinti che il governo e le big pharma insieme facciano tutto ciò per la nostra salute, per il nostro bene. E dico ciò perché basta pensare che una ditta che produce farmaci non può in nessun modo
sopravvivere senza malati. Se vendi medicine, devi avere malati. Se tutti siamo sani, non vendi medicine. Ma questo ragionamento è talmente logico e talmente ovvio che molte persone sono disposte a negarlo nella maniera più assoluta, negare questa enorme verità e preferiscono una comoda bugia. Poi vi è una terza categoria che numericamente io la vedo nella stessa percentuale della seconda categoria, cioè sempre un 20%, che sono quelli che seguono e basta. Vanno esattamente dalla parte che tira il vento. Seguono la narrazione semplicemente perché è facile. Non vogliono pensare con la loro testa, non hanno nessuna intenzione di porsi delle domande, non hanno nessuna intenzione di capire dove è la logica. È come se fossero spenti. È come se una volta rientrati in casa ci distacchiamo totalmente dall'ambiente del lavoro e ci dedichiamo solamente alla famiglia. Ecco, loro lo fanno in una maniera costante, sono costantemente distaccati. Non si vogliono occupare di ciò. Ci sono gli altri che si occupano delle loro decisioni, ci sono gli altri che prendono le decisioni per loro e loro si fidano. Se oggi dicono mettetevi le mascherine, tutti se le mettono. Se domani vi dicono non mettete più le mascherine, nessuno di loro se le metterà più. Se vi dicono domani vi dovete forare tutti, si forano. Se vi dicono che dopodomani vi dovete riforare tutti, si riforano. Dovete uscire dopo le 8, escono dopo le 8, dovete uscire prima delle 6, escono prima delle 6. Dovete andare a lavorare, ci vanno, non dovete andare a lavorare, non ci vanno. Non dovete fare sport, non lo fanno. Dovete fare sport, lo fanno. Vengo all'ultima categoria, che è quella più bastarda. Questa categoria è altrettanto numerosa, è un 20%. Qui può darsi che mi sbaglio, forse è inferiore come percentuale. Ma questa categoria sono le persone che sono direttamente coinvolte, cioè sostanzialmente che ci guadagnano. Sono quelli che traggono vantaggi economici diretti. O hanno avuto molti aiuti, o le proprie imprese hanno avuto aiuti, o hanno contratti legati direttamente o indirettamente alla crisi sanitaria. E non solo nel settore medico. Esistono moltissime ditte che hanno raddoppiato i loro profitti lavorando online, persone che hanno contratti con multinazionali che lavorano nel settore medico, nel paramedico, nelle forniture, nei materiali, nelle plastiche. Tutte queste persone sono, come potrete ben capire, molto facili da ricattare e molti di loro difendono a spada tratta questo sistema proprio perché li mantiene in vita. In questa categoria, e anche in altre a dire la verità, ma soprattutto in questa categoria, risiedono anche le persone che hanno gonfiato il proprio orgoglio, che per una questione di orgoglio continuano a difendere questo sistema. Anzi, in molti vorrebbero che non finisse mai. Continuano a sostenerlo perché gli dà da vivere. Concludendo, è molto facile capire che è difficile, scusatemi il gioco di parole, poter parlare con tutte queste 4 categorie, poter esporre i nostri dubbi. I perché sono molteplici e con ognuno di queste si dovrebbero usare delle tecniche diverse. Si potrebbe dire di andarci un pochettino più prudenti con certe categorie che sono quelli più convinti, per non dire che alcuni di loro è quasi impossibile il dialogo e quindi evitarlo, mentre ad esempio con quelli della prima categoria, cioè con le persone che seguono contro la loro volontà, con loro invece si può tranquillamente parlare e ad esempio una tecnica che possiamo usare per avvicinarci al dialogo con queste persone è quella di dare la colpa allo Stato, cioè partire dal presupposto che lo Stato ha sbagliato. Può avere sbagliato all'inizio, può avere sbagliato durante, può avere sbagliato adesso, può avere esagerato nelle restrizioni, può avere esagerato nei tagli all'ospedale. Esistono tanti argomenti che possono avvicinare i due schieramenti e quindi portare il dialogo in una lunghezza d'onda
che ognuno di noi può dire la nostra e l'altro ascolta. Lo stesso dialogo si può avere con la terza tipologia, cioè quelli che seguono. Infatti con loro, in una maniera forse ancora più leggera, ci si può avvicinare facendogli semplicemente ricordare che la narrazione è cambiata più e più volte. Questo è sufficiente per fare avere l'attimo di lucidità a queste persone che permette di entrare in un dialogo. Con molti di loro la discussione finirà col darvi ragione a voi, ma sappiate che in moltissimi casi poi queste persone ritorneranno a fare esattamente quello che facevano prima. Il dialogo è molto più difficile con la seconda categoria e con la quarta categoria, cioè con quelli che ne traggono un vantaggio economico e di orgoglio e con quelli che sono estremamente convinti. A volte sono le stesse persone, a volte si confondono queste due categorie, altre volte no. Con la categoria 2 è molto più difficile avvicinarsi, con la categoria 4 ci si può avvicinare proprio partendo dal lato economico, cioè facendogli notare il loro conflitto di interessi. Di questo volevo parlare con voi. Voleva essere un video anche per avvicinarci al dialogo a persone che non la pensano esattamente come noi, avere qualche tecnica, fare qualche considerazione tutti insieme, anche nei commenti, per arricchire un po' il nostro dialogo e per fare avvicinare le parti anche diametralmente opposte. Insomma, in buona sostanza, per combattere il dividi et impera. Vi saluto, ci vediamo al prossimo video. Se non l'avete fatto iscrivetevi al canale e mettete un pollice in su se vi piace. E non dimenticate di condividere.